Buongiorno, con la compagnia del mio amico Babù, voglio anche stamattina dedicarvi una lettura di Gibran dal libro Poesie in prosa, Sta calmo, mio cuore. Sta calmo, mio cuore. Non ti ode anche tu però, Babù, sta calmo. Scusate un attimo che c'è Babù che fa le coccole al libro. Non vuole farmi le, dai, su. Sì. Ciao coccolone. Sta calmo mio babù, dovrei dire. Sta calmo mio cuore. Non ti ode l'immenso spazio. Sta calmo mio cuore. L'etere greve di lutto e di gemiti non tollera i tuoi canti. Sta calmo, giacché i fantasmi della notte non baderanno al sussurro dei tuoi misteri. Il corteo delle tenebre non si arresterà dinanzi ai tuoi sogni. Sta calmo, mio cuore, sta calmo finché non sia l'alba, giacché chi pazientemente attende il mattino saluterà con forza il mattino, e chi così ama la luce, dalla luce sarà riamato. Sta calmo, mio cuore, e ascolta le mie parole. Nei sogni udì un merlo cantare sulla bocca di un infuocato vulcano e vidi un giglio sollevare il suo capo sopra la neve. Vidi una nuda houri danzare tra le tombe e un bambino ridere mentre giocava con un teschio. Tutto questo io vidi in un sogno. Quando mi destai e mi guardai intorno, ecco, vidi il vulcano versar fuori la sua furia, ma non più udivo il merlo cantare. Vidi cieli spargere neve sulle colline e le valli, che rivestiva del suo bianco sudario i gigli silenziosi. Vidi le tombe, fila dopo fila, star lì, davanti alla tranquillità dei secoli, ma nessuna di esse che danzasse o pregasse. Poi osservai colline di teschi, ma nessun riso vi era lì, tranne il riso del vento. Destandomi, non vidi che pena e dolore. Dove dunque sono andate le gioie dei sogni? Dove si cela lo splendore del nostro sonno? E come ne è svanita l'immagine? Come potrà l'anima pazientemente tollerare finché l'ombra del suo ardore non sarà col sonno ritornata? Sta calmo, mio cuore, e accogli le mie parole. Era solo ieri che la mia anima era un albero, vecchio e forte, le cui radici penetravano nelle profondità della terra e i cui rami erano protesi verso l'infinito, fiorendo in primavera e recando frutti in estate. Quando l'autunno fu venuto, io raccolsi i frutti su vassoi d'argento e li collocai agli incroci delle strade, e chi passava ne prendeva e ne mangiava, e poi proseguiva il suo cammino. Quando l'autunno fu trascorso e il suo canto si volse in gemito e inno funereo, io tornai ai miei vassoi e vidi che la gente non mi aveva lasciato che un solo frutto. E quando lo gustai, lo trovai amaro come l'aloe e aspro come l'uva verde. Allora io dissi tra me: ahimè, ho certo collocato una maledizione sulle labbra della gente e un'ostilità nelle loro viscere. Che hai fatto a loro, mia anima, della dolcezza che le tue radici avevano succhiato dal seno della terra? E della fragranza che i tuoi rami avevano bevuto dalla luce del sole? Dopodiché io sradicai il vecchio forte albero della mia anima, lo separai dal suo passato e lo smantellai delle memorie di mille primavere e di mille autunni, e piantai l'albero della mia anima in un altro luogo, lo posi in un campo remoto dalle strade del tempo e trascorsi la notte vegliando lì, accanto, dandogli da bere dalle mie lacrime e dal mio sangue, dicendo: vi è un sapore nel sangue e una dolcezza nel pianto. Quando ritornò primavera, l'albero della mia anima rifiorì e portò frutti nella buona stagione. E quando fu venuto l'autunno, io raccolsi ancora una volta i frutti maturi e li collocai su vassoi d'oro ai crocicchi delle strade. E la gente passava, ma nessuno tendeva la sua mano a prendere di quei frutti. Allora ne presi io, ne mangiai e
E trovai che era il frutto dolce come il miele, succulento come il nettare, profumato come il gelsomino e soave come il vino di Babilonia. E gridai con forza: gli uomini non vogliono la beatitudine sulle loro labbra, né la verità nelle loro viscere, giacché la beatitudine è figlia delle lacrime e la verità è figlia della pena. Poi ritornai e mi sedetti sotto l'ombra del solitario albero della mia anima, in quel campo remoto dalle strade del tempo. Sta calmo, mio cuore, sta calmo finché non sia alba, sta calmo, giacché lo spazio è greve dell'odore di cose morte e non puoi inalare il tuo vivente respiro. Sta calmo, mio cuore, ascolta la mia voce. Era solo ieri che il mio pensiero era come una nave che si dondolava sulle onde del mare e si muoveva con il vento da un lido all'altro, e la nave del mio pensiero era vuota, tranne che per sette fiale colme fino agli orli di sette colori, dei sette colori anzi dell'arcobaleno. Venne poi un tempo in cui io fui stanco di girare alla deriva sulla superficie delle acque e dissi: ritornerò con la nave vuota del mio pensiero al porto delle città, dove io nacqui. E appena salpato incominciai a tintare dei sette colori i fianchi della mia nave, ed essa brillò gialla come il tramonto, azzurra come il cielo e rossa come un anemone sanguigno. E sopra le sue vele e il suo timone tracciai dei segni per attirare e deliziare l'occhio. E quando ciò fu fatto, la nave del mio pensiero apparve simile alla visione di un profeta, fluttuante tra due infinità del mare e del cielo. Ora, quando la mia nave raggiunse il porto, ecco la gente tutta mi venne incontro, con gioia e clamore mi salutarono e mi condussero in città, battendo i loro tamburelli e soffiando nei loro flauti di canne. Tutto questo essi facevano, perché la mia nave incantava e affascinava i loro occhi. Ma nessuno salì sulla nave del mio pensiero, né alcuno si accorse che avevo condotto in porto una nave vuota. Allora io dissi tra me: ho raggirato il popolo e con sette fiale di colori io ho ingannato il loro occhio interno e il loro occhio esterno. E quando un anno fu passato, nuovamente salì sulla nave del mio pensiero e affrontai il mare. Veleggiai per le isole d'Oriente e lì raccolsi incenso e mirra e legno di sandalo e li portai sulla mia nave. Veleggiai per le isole del sud e di là portai oro, giada, smeraldi e ogni sorta di pietre preziose. E per le isole del nord veleggiai e trovai lì sete rare, velluti e merletti d'ogni specie. E di lì alle isole d'occidente e vi acquistai cotte di maglia, lance e spade e varie armi. Così riempì la nave del mio pensiero con le cose più costose e più strane della terra. E ritornai al porto della mia città dicendo nel mio cuore: ora la gente mi loderà come uomo meritevole di lode, mi condurranno certo nella piazza del mercato tra canti e suoni. Ma ecco, quando toccai il porto nessuno venne ad incontrarmi e salutarmi. Solitario entrai nelle strade della mia città, ma nessuno aveva sguardi per me. Mi fermai anche nelle piazze dei mercati, raccoltando di tutto quello che avevo con me portato, dei frutti della terra ed altre buone cose. Ma la gente mi guardava e rideva, con sulle labbra la derisione, e si volsero via da me. Ed io ne fui turbato e abbattuto, e mi diressi verso il porto. Non appena i miei occhi caddero sulla nave, mi resi conto di qualcosa a cui nei miei viaggi nel mio cercare buone no, navi non avevo mai badato. E gridai allora nella mia umiliazione: guardate, le onde del mare hanno slavato i sette colori della mia nave, che ora appare come uno scheletro tutto d'ossa, e i venti e le tempeste e l'ardore del sole hanno cancellato dalle vele ogni immagine di meraviglia e diletto, e ora esse sembrano come vesti stinte e ridotte a brandelli. In verità, ho raccolto i tesori più costosi in una bara galleggiante sulla superficie delle acque. Sono ritornato alla mia gente, ma la mia gente si allontana da me, giacché gli occhi di tutti non vedono che l'apparenza esteriore. In quel momento abbandonai la nave del mio pensiero e cercai la città dei morti, e lì sedetti tra le tombe imbiancate, meditando sui loro segreti.
Sta calmo, mio cuore. Sta calmo finché non sia l'alba. Sta calmo, benché la tempesta si faccia beffa dei sussurri delle tue profondità. Sta calmo, mio cuore, finché non sia l'alba, giacché chi sa attendere pazientemente il mattino, dal mattino sarà teneramente abbracciato. Ecco, mio cuore, l'alba è venuta. Parla dunque se ancora hai il potere della parola. Ecco, mio cuore, il corteo del mattino. Non suscitò il silenzio della notte nelle vostre profondità un canto per salutare il mattino? Guardate quel volo di colombi e merli lì sulla valle. Non ha la solennità della notte dato forza alle vostre ali per volare insieme con loro? Ecco, i pastori conducono i loro greggi fuori dai recinti. Non hanno le ombre della notte sospinto il vostro desiderio a seguirli anche nei verdi prati? Ecco, giovani e fanciulle si affrettano verso il vigneto. Non volete voi alzarvi e unirvi a loro? Sorgi, mio cuore, sorgi e muovi insieme con l'alba, giacché la notte è trascorsa e i timori della notte sono svaniti coi loro neri sogni, coi loro neri segni. Sorgi, mio cuore, e solleva la tua voce in un canto, giacché chi non si unisce cantando con l'alba non è che un figlio delle tenebre. Vi ringrazio per avermi seguito fin qui, era un racconto abbastanza lungo, grazie a Gibran che l'ha scritto e l'ha tratto dal suo cuore, dal suo anima e dal suo spirito. Buona giornata a tutti, a risentirci alla prossima.